Non avevo mai avuto a che fare con attori, non che io ricordi almeno. Guardi, io non le voglio far perdere del tempo. Non l'ho ucciso io. Penso che ormai gli altri le abbiano già raccontato tutto. Cosa ricordi? Io non sospetto di nessuno. Volevo bene a Monica, ma non l'amavo. Pessimo. Fa lo stronzo. Sono stanco, Maria. A volte i colpevoli sono semplicemente fortunati. Guarda un po' che c'è. E allora minacci? Basta! Devi solo pregare che io non ti denunci. Lo sai anche tu che sei invincibile, vero campione? Luca non c'entra. Ho fatto tutto io. Che situazione di merda. Oh!